Alors, ce qui est intéressant dans la formulation de votre question, c'est de parler de frontières intérieures. La cosa interessante nella formulazione della vostra domanda è il fatto che si parli di confini interni, perché la situazione che viviamo a Calais è certamente eccezionale in Europa. Sul territorio francese, come conseguenza dell'apertura del tunnel della Manica, si ha una frontiera inglese, che è stata poi estesa al perimetro di sicurezza del porto. È una situazione amministrativa molto particolare. Sul territorio francese troviamo una frontiera controllata dalle forze inglesi, con modalità che non seguono lo spirito del Trattato di Schengen, in quanto la Gran Bretagna non fa parte dei paesi Schengen. La situazione che voi definite di confine interno sottolinea la totale assenza di un'unica politica europea, volta all'accettazione di questi flussi migratori, a cui si aggiunge l'attuale applicazione del regolamento di Dublino 3. Secondo noi, e penso per tutti gli europei, un regolamento completamente inadatto, sorpassato, perlomeno da rivedere. È una sofferenza in più per i migranti, perché li obbliga a fare richiesta d'asilo nel paese in cui arrivano. Questa norma penalizza i migranti e anche i paesi di approdo, come il vostro. Oggi la Grecia e l'Italia, in misura diversa, non sono in grado di accogliere e valutare tutte le richieste d'asilo che ricevono, con tutte le conseguenze amministrative che ne derivano. È estremamente complicato. Questo flusso migratorio è il più grande della Seconda Guerra Mondiale ed è anche la conseguenza logica delle guerre nel Medio Oriente, in Afghanistan, in Pakistan, del terrorismo islamico. Gli uomini e le donne di questi paesi non hanno altra soluzione se non fuggire. Oggi a Calais il numero di persone è indicativamente di 4.800, tra cui molti uomini giovani, di tutte le nazionalità, soprattutto eritrei, sudanesi, siriani, afghani e iracheni, e anche molte donne e bambini. Siamo in una situazione in cui lo Stato sta applicando una serie di misure che si sono rese necessarie dopo il rapido aumento di persone nel campo. A partire dallo scorso ottobre, in un mese e mezzo, il numero di persone è passato da 1.500, 3.000 a circa 6.000. 1.500-3.000 personnes en un mois et demi à 6.000 personnes. Je pense que sur Calais, le problème commence en 1993. Il problema a Calais penso sia iniziato nel 1993, con l'arrivo di gente dell'Est, in particolare di rumeni e kosovari, in seguito alla guerra dei Balcani. Successivamente abbiamo conosciuto un rallentamento. Gli arrivi sono ricominciati con la primavera araba, la guerra in Afghanistan, in Pakistan e ovviamente in Iraq e Siria. Uomini, donne, bambini che in tutta legittimità cercano rifugio. I trattati, stilati con il cuore, dopo la Seconda Guerra Mondiale, che segnavano la nascita dell'Europa, avevano già anticipato le problematiche che oggi sono centrali e riguardano la paura, la negazione di questi uomini e donne che ci chiedono aiuto. Oggi Calais è solo la parte visibile, scottante e mediatica del problema. Rappresenta solo la punta di un iceberg immenso, che è il problema migratorio in Europa. Non trovando nessun accordo all'interno dell'Unione Europea, stiamo andando verso l'implosione dell'Europa stessa. E quello che è scocciante è che il cuore del problema è che non c'è più cuore. È scioccante vedere paesi che pagano altri paesi per non avere migranti. Paesi che nella loro storia hanno conosciuto dittature ed esodi e ora erigono muri e confini. Que des pays qui ont connu les dictatures et les exodes érigent des frontières et des murs. Alors, le Secours catholique, son action, elle est à deux niveaux, mais je pense que dans vos associations dites historiques... La modalità d'azione di Secours catholique è a due livelli, cosa che penso sia simile nelle vostre associazioni cosiddette storiche. Il primo livello comprende l'azione sul campo, e il secondo, quella politica.
Una fortuna per le associazioni come la nostra è la presenza di una dimensione nazionale e, soprattutto, la possibilità di avere una rappresentanza presso le istituzioni politiche e i ministeri. Questa è una forza aggiuntiva enorme. Noi sul campo abbiamo un impegno permanente con centinaia di volontari presenti a Calais. Ogni giorno c'è un minimo di 50 volontari, il che è abbastanza straordinario, con ovviamente l'offerta di servizi alle persone in difficoltà: casa, cibo, vestiti e ascolto. Calais è stato organizzato come una vera città. Ora è vero che i 3/4 della giungla sono stati rasi al suolo dallo Stato, ma è stato davvero un bel esempio di volontà e soprattutto della capacità dell'uomo di adattarsi, agire e associarsi per superare le difficoltà. All'inizio abbiamo pensato che non avrebbe mai funzionato, perché alcune etnie faticano a vivere insieme. In realtà poi ci siamo velocemente resi conto che col dialogo, lo scambio di opinioni, con la creazione del Consiglio degli esiliati, per esempio, tutti sono riusciti a vivere in armonia. Non sto dicendo che non ci sono stati problemi, perché come in tutte le città ci sono sempre dei problemi, ma siamo riusciti ad organizzarci. Avevamo commerci, hotel, discoteche, ristoranti, biblioteche e laboratori scolastici. E tutto ciò è stato possibile grazie al lavoro delle associazioni. Si fanno molte attività per donne e bambini e abbiamo anche aperto recentemente un servizio permanente all'ospedale, con volontari presenti tutti i giorni. Tanti migranti hanno bisogno di essere ricoverati in ospedale per diversi motivi, malattie, ma anche per incidenti e aggressioni. A Calais abbiamo uno sportello per le richieste d'asilo, dove lavorano giuristi e volontari appositamente formati, ed è stato avviato un progetto sul rapporto interreligioso, grazie all'impegno di un frate inglese che ha proposto un momento quotidiano di preghiera comune per tutte le confessioni religiose presenti. La seconda modalità d'azione è a livello politico. Noi siamo coloro che effettuano la prima analisi del territorio, per poi proporre gli interventi ai dirigenti e alle autorità locali, anche se purtroppo non siamo sempre ascoltati per tempo. Le misure che sono state prese fino ad oggi sono quelle che sono state proposte e raccomandate in precedenza dalle associazioni. Questa mi sembra la modalità più logica perché noi siamo gli attori sul campo. Si effettuano periodicamente interventi presso il Ministero dell'Interno. Il giovedì incontro personalmente il Ministro per un confronto sulla situazione e sul futuro. L'ultima negoziazione avvenuta ha riguardato la creazione di un comitato direttivo nazionale dei centri di accoglienza e orientamento per avere un monitoraggio su questi centri presenti su tutto il territorio nazionale. Gradualmente, con interventi e negoziazioni, si cambiano le cose. A novembre abbiamo portato lo Stato e il Comune di Calais davanti a un giudice per denunciare che le misure previste, proposte dal governo, non erano sufficienti e richiedevano un tempo di attuazione troppo lungo per una situazione di emergenza. L'ordinanza del giudice ci ha dato ragione. Lo abbiamo fatto anche per ricordare allo Stato che aveva degli obblighi verso questi uomini, queste donne e questi bambini. Obblighi che non rispettava, nonostante avesse ricevuto numerose ingiunzioni. Tramite la nostra azione e la nostra presenza riusciamo a far prendere misure in favore di questi uomini, donne e bambini che vivono in situazioni disastrose e inaccettabili. Cerchiamo anche di creare una rete di contatti con i rappresentanti inglesi che possono intervenire direttamente presso le loro istituzioni, le Camere, sull'attuazione di particolari misure, come per esempio quella riguardante il ricongiungimento familiare, che è un problema molto grande. Abbiamo anche una stretta collaborazione con la Chiesa anglicana, per cui oggi si può veramente parlare di una cooperazione internazionale, di un'Europa che al suo interno si organizza. Un gros travail, une grosse présence avec l'Église anglaise et l'Église anglicane aujourd'hui. Donc il y a vraiment une coopération internationale. Et c'est une bonne question parce que
La popolation È una buona domanda perché bisogna mettersi nei panni dei calésien. Sono quasi 20 anni che subiscono nella loro città questo problema migratorio. Quindi abbiamo ovviamente una percentuale della popolazione che si oppone visceralmente alla presenza dei migranti. Oggi abbiamo una municipalità a Calais che si oppone fermamente e dimostra rabbia profonda, aggressività riguardo alla presenza dei migranti. Quello a cui puntiamo noi, non scordandoci le difficoltà della città di Calais, è la possibilità di potersi avvicinare al problema, presentandolo in un modo diverso. Ma gran parte della popolazione non è contraria all'arrivo dei migranti. Molte persone vengono in aiuto o almeno comprendono il problema di questa povera gente. A 40 chilometri da Calais, a Grand Sainte, abbiamo un bel esempio di reazione a questo atteggiamento di intolleranza. Il sindaco, il signor Damien, ha promosso un progetto con Medici Senza Frontiere per organizzare l'accoglienza di 2.500 persone a spese della municipalità, dimostrando un atteggiamento di ricerca di soluzioni, nella consapevolezza della complessità della situazione. Ce serait un grand bonheur de vous rencontrer ici à Paris. Merci pour ce que vous faites et au grand plaisir de vous voir ou de vous revoir. Et nous sommes bien sûr à votre disposition.